trovo simpatico. Questa favoletta che vi leggerò è un narratore bravissimo, docente universitario della Facoltà di Lettere di Cagliari. Signori, è con noi stasera il professor Marco Camboni. Prego, piano. Buonasera, siamo qui. Buonasera, benvenuto a questo teatrino. Sono lieto di essere al cospetto di questo pubblico gentile, giovanile e raffinato. Non si arruffiare il suo pubblico. Non senza si inquietare. Venga qui, professore, venga, si accomodi questa seggiolina. Si accomodi qui, prego. Piano. C'è una falla. Manco uno decente, si ti mando. Prego. Adesso gli porto il microfono, così lei... Ecco qui. Non c'ha arriva, prego. Allora, no, lo mettiamo qui, aspetta un attimo. Va bene così, professore. Lei si avvicina un po'. La fa, sì. Sì. A posto, provi? No. Sì. Ci debrichiamo, professore. Oh. Sì. No, parli bene, così. Così. Ecco, allora, una favoletta di che si beve bambino, va bene? Certo. Proviamo questo che forse bambino. Salve. Vai. Una forma un po' equivoca, però è bella. Prego. Grazie. Allora, signori, il professor Marco Camboni. Grazie. A lei. Miei cari bambini, quella che vi leggerò stasera è una favola che sicuramente non avrete mai sentito. Vi narrerò la fiaba di Cappuccetto Rosso. Un attimo che prendi il libricino. Eccolo qua. C'era una volta, tanto ma tanto tempo fa, in un grazioso paesino, una bella bambina, a cui la mamma aveva fatto una mantellina col cappuccio di panno rosso, e perciò da allora la chiamarono Cappuccetto Rosso. Una mattina la mamma la chiamò e le disse: vai, figlia mia, ma vi rindi, vai a te nonne portati questo scattete cose. Coitte non rifermisi con nessuno su, ma raccomando a tu coitta o ritronco sa schiena. Detto ciò, Cappuccetto Rosso si incamminò nel bosco, felice di correre tra i prati, e allietando con la sua dolce vocina, cui faceva eco quella degli uccellini, la natura gioiosa e ridente. Io devo andare dalla lucina a portargli la merendina e mi ha detto di fare riflettina, di nunca mi druncarà sta spina. La dolce bambina camminava lungo il sentiero del bosco, coglieva dei fiori, ma da dietro un grosso cespuglio, come per incanto, apparve un losco individuo. Miei cari bambini, era arrivato il... Scusate, ho perso il segno. Era arrivato il principe azzurro. Salve, sono il principe azzurro e sto cercando la mia dolce pulsella. L'abito addormentata nel bosco. Tu l'hai perché zombista alle. No. Ma come mia dolce fanciulla? Sicuramente che non la vede ste alle. No, ma devi capire, andare a dire, andare a dire, vediamo dove bisogna dire, va bene, oh mia dolce pulsella, dove sei che io non ti vedo a te? Il povero principe invano si affannava alla ricerca della matta fanciulla che me dormiva da oltre 100 anni di un sonno incantato, vittima di un malefico incantesimo. Ma ecco che ad un tratto, come per incanto, vide attraverso la boscaglia una tenue luce. Subito il bel principe si lanciò verso il bagliore che si faceva sempre più intenso e con grande fatica giunse presso il luogo che emanava tanta luce e lì finalmente trovò il lupo. Salve, bel lupo, sono il principe azzurro e sto cercando la mia dolce pulsella. L'abito addormentata nel bosco. Tu
Tu, lei perché zombista a lei. E te, ti mangi su rippu, che si chiama nel bosco, sapete se ci senti crocchiara. E tu sono un po' come lo Ma io so che voi lupi pagate nei boschi. Una volta fai, ma me lo fai plus. È tutta una delinquenza. Una volta si chiede andare tranquillo. E te, ma ricordo che noi lupi dovevamo occasioni. E questo almeno spicciocchietto, visto di Arrubio, chissà mamma mandare a sta nonna. Ma io su principi, il tabone dell'occasione spicciocchietto del mondo. Ma non mi potete vestire? No. Non vai più. No. E se non vesti, in studi. Spicciocchietto del mondo ti vesti a 10. Mi dicono niente. Calza a rete. Giubbotto dai venti. Piusu a Zuzzudaus. Strempare le chilo di aici. Radione in noi. Sigaretta in bucca. Ti firma te mezzo sta ruga rinata. Oh, spiccioli ne hai. E tu che via su principe, non fai plus. Ma io so che voi eravate molto cattivi. Prima mamma si sono organizzato e mi sono cercato tra balletti, c'è troppo polizia in giro. E poi ho preso un frutto 5 cartoni e 10 mi faccio sta giornata. Bene, mio caro lupo, io vado, l'avventura continua. A chi sono che a me il truppo e chi sono? Addio, e se la dovessi vedere, fammelo sapere. Vai, andare su. Il lupo, miei cari bambini, era un animale tanto brutto quanto cattivo. No, sono bello il senso. E mentre questa bestiaccia si aggirava nella fitta boscaglia, improvvisamente incontrò Capuccetto Rosso. Povera Capuccetto Rosso, sarà sicuramente la fine. Ohimè, la mamma l'aveva avvisata. Chissà cosa la capiterà ora. Dai, noi non sta stoccare ci basi noi, ne? Comunque abbiamo l'arredato dopo Debre, poi fatto su studio, poi fatto saspera, dopo mica sul giorno, abbiamo l'arredato dopo a chiappa adesso quei strati. Ma che si scastia? Sì, dai. Ma si schifo, vai, E c'è un che, alza, ma sta a posto. E tutta l'ansia mi cammina se mo come ti ripinti. Te ti non sei un uomo sportivo, un uomo di mondo. Magari sportivo, non è cioè il mamma mia, non mi si con tu. Ma che stai a dire come sei bestia, ma sta a posto è meglio. E poi non mi devi stare agli aici. Tutta sta partita è valuta del pupai Deo. Perdo credibilità, perdo. Magari credibilità, rocca, dai che ti fai andare in nonna, rocca. O una denno. Te non morì ma stavi innocente al pipì. E tanto. E mentre il lupo inseguiva Capuccetto Rosso, passava in quei pressi il principe azzurro. Salve, bello per bella fanciulla. Sono il principe azzurro e sto cercando mia dolce pulzella. L'abbiamo addormentata nel bosco. Voi l'avete per caso vista a lei? No, vero, bisogna che dici, bisogna che dici. Basta con questa cattiva ne avevo. Posso subire? Posso subire? Ma sicuro che sta perdendo? No, A Monteaccio, Castia? no, A Montefiuto Santa? No! E devo stare stocchiare da ziccatina, ma ha chiesto come ci si viste sta gente, cosa è in mano? Anda! Che a me carico! Il principe vagava imperterrito alla ricerca della bella addormentata e vagava sfidando le intemperie, gli agguati e i draghi. Fino a quando in lontananza, là, sulla cima di un colle, avvolto da un fascio di luce, vide finalmente Pinocchio. Sono Pinocchio e sono burattino, ma sono stato anche un bambino. Da buona fattina mi aveva trasformato in un bambino gentile ed educato. Ma io, siccome sono birichino, ho combinato un gran casino. Ora cerco mio papalino. Le prometto che farò da buonino perché voglio diventare un bel bambino. salve, bel burattino. Sono il principe azzurro e sto cercando la mia dolce pulzella. L'abbiamo addormentata nel bosco. Tu l'hai per caso vista a lei? Tu mi chiedi, principe amato, se la tua bella per caso incontrato? Io rispondo, nessuno incontrato in questo sentiero tortuoso e rovinato. Ma io voglio sapere da te se il buon Geppetto è visto per me. No, anch'io non ho visto nessuno. Ma ti prometto, ho un mio chiaro amico che se lo vede